Con queste mani, da sempre disabituate alle faccende, hai disposto il presepio piccolo, ma non tanto, sulla stretta lunga cassapanca, tutto sassi ed erbe, senza strade e mestieri, senza gli stagni azzurri sotto il vetro o dimore lontane con i lumi. Qui affondano i pastori dentro il muschio e stanno boscaioli tra rocce e querce. Lente avanzano donne con le brocche, molto, molto più forte rilucono le stelle sopra i campi remoti via dalle case. Da sempre uomini e piante e terre e cieli, pastori coi canestri e re coi doni, questa capanna unisce e rasserena. Dentro le nuove stanze e i nuovi giorni, oggi sta il padre insieme con la madre. E a te, figlio, così grande e possente, ma ai giorni della nascita tornato, dentro la tua vicenda, fatti eterni. Ad altri, remoti anni, questo muschio lucente ci riporta all'età dei padri, delle tenere madri, tra gli addobbi azzurri delle feste. Ad uno, ad uno caduti lungo gli anni, ora sono ombre, così spesse vere, figure dentro il sangue che trasale. La terra attaccata sotto il muschio, Jacopo la sbriciola e dissolve, nel bel verde apre squarci e varchi. Ma tu, coi sassi, riempi tutti vuoti, è più aspro il presepio, ma permane, e quelle rocce fitte nella panca, con le sue luci a sera, il pino accende.